Mani su, su, mani su, mani su, mani su, su, mani su, mani su, su, 3, 2, 1, ah! La foto di Giusto che è sempre questa, venire in battle con in mano la pirretta, il vecchia, bel piacere, ma in sta città avete soltanto dei nomi di merda! No, non insultare Bolzano, perché sennò ti va a picchiare il mio amico Nano, sì, è l'unico amico che ho, sinceramente non so perché faccio il popo! De cazzo pensi? Non fotti con sto FD, Enzi, a Bolzano siete nazisti, mi piacciono i paffetti! Eh sì, perché no? È perché Hitler si scopava la sua nipotina, Oh, hai rotto i coglioni, il Doga è il capo di tutte le situazioni, Hitler gli ebrei ne ha uccisi 6 milioni, come tu coi cromosomi! No, come io con gli sfermato Zoi, e poi ho un cazzo, rubo le rime a Narcos Noise perché sono pazzo, e sinceramente ti ammazzo! Non è vero, se lo metto tutto dentro per davvero, ma come stai messo? Hai capelli di Mussolini e la barba di Red Room! Sì, ma non ho i capelli, però comunque i miei capelli sono più belli, sì, e te lo dico se li faccio crescere, sembra una cenere! A me sembri solo un down, io ho fatto lo sping down, un cretino, non perdo con catalano al tuo adesino! No, sono più magrino, e sinceramente mi definisco più bellino e più carino, sono carino come un uccellino! Sei proprio uno proprio! Ti fai cagare uomo! Sotto quella giacchetta secondo me c'è un ecosistema proprio! Sì, no! Poggio reale, sai che io ti vengo a squartare, Sì, mi sicuro a tua madre e dopo picchio a tuo padre! Anche a me mio padre sta sul cazzo, quindi se lo picchi ti ringrazio! È normale, bella percius, odio mio padre ma lo odio di più se sei tu! No, ma dovresti essere orgoglioso, perché io sono quello più muscoloso, sì, è quello più in forma, invece tuo padre... No! No!